Dopo la rinuncia di Angelo Casà, che aveva portato a 6 il numero dei candidati a sindaco di Favara, ritornano a essere 7 gli aspiranti primi cittadini della città dell'Agnello Pasquale. A scendere in campo in prima persona per Sicilia Futura è il candidato Angelo Messinese, uomo che ha sempre fatto politica, attuale assessore di Manganella, di cui è stato in questi anni anche vice sindaco. Una scelta di partito la sua dopo la rottura con la coalizione che sostiene la candidatura di Gabriella Brucoleri. In attesa dell'ufficializzazione di mercoledì 11 maggio, ultimo giorno utile per la presentazione di liste e candidature alla carica di sindaco, dovrebbero esserci Anna Alba del Movimento 5 Stelle, Gabriella Brucoleri di Favara nell'anima, Gerlando Nobile di Noi Amiamo Favara, Gaetano Airò sostenuto da liste civiche di centrodestra, Antonio Palumbo di Favara per i beni comuni, Antonio Valenti sostenuto da Lista Civica e appunto Angelo Messinese di Sicilia Futura. Insomma, il quadro politico per questa competizione elettorale sembra delinearsi, salvo altri colpi di scena in ingresso o in uscita. I candidati alla carica di sindaco dovrebbero essere questi.